Tutto pronto per quelli del Politeama. Debutta domani al Teatro Verdi, in replica anche sabato, la commedia scritta a quattro mani da Cosimo Filigheddo e Mario Lubino. Uno sforzo produttivo insolito che vede abbinarsi la compagnia Teatro Sassari e la cooperativa Teatro e o Musica insieme all'orchestra del Conservatorio Canepa, diretta dal maestro Andrea Raffanini. Una trama avvincente dove la storia del principale teatro cittadino ad essere protagonista in tre diverse fasi della sua esistenza. Tra fine 800 e 1926, dalla costruzione nel 1884 all'arrivo dei Savoia al 1926, quando l'edificio venne ricostruito in seguito al ruogo che lo devastò. In mezzo, ovviamente, anche la storia di Sassari, declinata attraverso le vicende personali di una compagnia teatrale alle prese in un continuo gioco di specchi tra la realtà e la finzione. In scena nove attori, guidati dal regista Marco Spiga e la partecipazione di 55 elementi della Canepa nella buca riaperta per l'occasione, che eseguiranno brani e tratti dal repertorio senza tempo della musica classica. L'allestimento scenico e a cura di Tommaso Tanda, il disegno e il lumino tecnico di Toni Grandi e i costumi di Katikama, scuola di moda e costume.